C'è un approdo? Giorgio, che ne dici? Saliamo tramite questa barchetta. Lì c'è un negozio di alimentari anche. Bene, ma beviamoci qualcosa anche. Allora guarda, uno da parte e uno dall'altra. Io andrei su questa barchetta. Sì, va bene. Vedi con l'acqua questa è. Quindi tu vai alla parte di là magari. Sì. Abbiamo cime? Sì, tu c'hai la cucina dietro. Ok. Andiamo all'ormeggio. Dovremmo farci abbastanza bene. Si ormeggia. Eccoci, sono quasi bravo a ormeggiare. Sono cotto, però abbiamo ormeggiato. Adesso lì c'ha delle cimette se vuoi. Sì, esatto, io qua non ho problemi. Paninazzo sbarcati qua sotto marina. Eh sì, ci vuole ragazzi. In una classica viuzza pioggiotta al fresco. A mangiarci sì. un bel paninazzo al crudo. Un bel panino. Quanto l'ho pagato sto panino? 12 euro tutto. Quindi erano tipo 2 euro. 2 birre e 2 panini. 4 euro. Quant'era la birra? 2 euro. Non so. Ecco, allora 2, 4 e il panino 8. 4 e 4. 4, sì. Beh dai, rispetto Bene, guarda che panino che è. Sì, infatti. Guarda che panino che è. Infatti. Bene, si mangia. Buon appetito ragazzi. Hai sentito che crudo? Buono. Ecco, è importante anche questo. Bene, paninazzo mangiato e si riparte. E si riva. Pronti? Tidiuzzo? Vamos? Amici di Giorgio il Mare, ci siamo mangiati questo bel panino. Adesso ripartiamo, direzione centro storico di Chioggia. Amici di Giorgio il Mare, ci siamo mangiati questo bel panino. Adesso ripartiamo, direzione centro storico di Chioggia. Però passiamo per Marina Vecchia a livello A. Mi devo levare perché è una porca vera. Minchia. Sono provato raga. 4 ore che bagaglio. Il figlio è un Robocop cazzo. La potenza della natura. Poi questa non è la mia canoa, la posizione è un po'. Stai parlando? Sì? No, stiamo parlando assieme. Ah, rifai. Questi piccoli pescherecci che in realtà sono bibarassere. Le bibarassere sono i pescherecci che vanno a bibarasse. Le bibarasse sono praticamente piccole vongole. Vedi Giorgio, qui c'è un'altra piccola flotta, però sono barche più piccole, sono bibarassere. Cioè vanno a vongole questi qui praticamente. Vedi davanti? Che c'hanno le casse. Sono qua sul mio kayak e cerco un po' d'ombra dal molo dell'isola dello Sguero. Lo ammetto, oggi ho preteso tantissimo dal mio corpo, ma quello che ho davanti mi ripaga di tutti gli sforzi. C'è chi rimane assorto, colpito, congelato, in contemplazione davanti a un quadro, come se fosse improvvisamente rapito dal messaggio che voleva darne l'autore. Ebbene, questo è esattamente ciò che succede a me quando all'improvviso si apre tutto questo ai miei occhi.
All'improvviso qualcuno simpaticamente ferma Tidio e succede ancora. È Giorgio il Mare, la mia piccola, lui qua. Guarda che è Giorgio il Mare. Giorgio, vieni qua. Ma che fine che ha fatto? Una partita così. Mamma mia, veramente. Io se vuole che vedo la mia, che vedo. È meglio. Se vedo la mia, se vuole. Aspetta che arrivo. No. Io ho visto che è Giorgio il Mare adesso. Eccolo qua. Dal vivo. L'hai visto in una zattera però oggi, caspita. Anche lui però. Ho sempre visto là su YouTube, roba del genere. Ma guarda, non so, Ho chiesto informazioni aereo. sono partito di là e dalla barca mi hanno subito, ehi Giorgio il Mare, ma non ti rendi conto che YouTube ormai lo vedono? Lo guardano tutti, Ma sì, caspita. è TV. Ha un occhio nel mondo ormai. comunque torno qua a Chioggia io, Ah sì? Sì, Sì. adesso porta la barca qua. E da là andare a Genova, che ne vede la strada. Appunto. Torno qua a Chioggia. Ciao. È vero, grazie del consiglio. Arrivederci. Ciao, bello. Ciao. Hai visto Giorgio? Ci riconoscono. Sì. Ma è incredibile quanta gente, persone ci conoscono qua. A parte che, insomma, come fanno a non riconoscere il team di Giorgio il Mare a Chioggia, dove... No, Dove è nato Giorgio il Mare? Giorgio diciamo. il Mare, dove è nata la passione. Andiamo verso Chioggia, verso centro storico, Giorgio. Chi ha la barca a vela a Chioggia ci conosce. Comincia la magia. È incredibile, eh? Se qualcuno ha una barca qua, conosce Giorgio il Mare. E sull'Usenzo scopre una nuova tecnica di pesca nella laguna. Me la spiega Tidio. Ma vedi come funziona qua? Il pesce praticamente corre lungo tutta la rete, tutta questa rete, ok? Corre lungo questa rete, va a finire, vedi come è fatto qua che va da spirale, va a finire, ok? Si infila qui dentro e qui dentro in pratica trova un cogolo dove si va a incastrare. È un'arte semplice questa qui, una pesca semplice, tipo da fiume, da laguna comunque. Hai visto quante ce ne sono? Vedi? E sono fatte tutte con questo sistema. Mauro! Dai, a secca, Gaito! Fa anche perché in pieghe ti ha, oh! Guarda come va via con sti cofani. Anche quella è una gruba. No, quello è un cofano normale. Il Brube è un poco più aperto, hai visto, come scafo. Cioè più sbandato. Quindi riesci a fare le curve anche più... Vedi la barca, una barca vecchia qua con il biero su? Sì? Quello lì è un biero tipo vecchio, lo vedi? Sì. Giorgio, tu Adesso? proprio non l'hai mai vista questa visuale, vero? No, mai. Adesso ragazzi stiamo entrando nel punto più storico di Chioggia. Ora entriamo dentro il canale. Via. Che dici, Giorgio? È abbastanza suggestivo. Che ore sono? Dimmi l'orario, che vediamo se
se facciamo vedere subito. 7:02. Allora andiamo diretti all'ateliere e dopo facciamo il giro A che ora ce l'hai l'appuntamento? alle 7, quindi ci siamo. Ok. Ragazzi, guardate dove vi ha portato Giorgio il mare dopo 5 ore di bagaia. Perché è bello veramente. Però adesso, dopo 5 ore di pagaiare qui è tutta un'altra cosa, Giorgio. Sì, esatto. È stata dura, ma ragazzi, dove siamo però? È unico per Giorgio il mare questo, eh? È unico. Questa volta abbiamo voluto fare il jackpot con Giorgio il mare. Una cosa che voglio ringraziare sono quei signori. Praticamente ogni persona che ho incontrato oggi in mare che avesse una barca a vela o non a vela mi ha detto ciao Giorgio il mare, quasi a dirmi Giorgio devi tornare a Chioggia perché ti vogliono bene. Incredibile. Ragazzi, ho fatto il regista per tanti anni, lo sono ancora, decine di spettacoli, ma sono diventato famoso per la mia passione per il mare. Questo non me lo sarei mai aspettato. Non me lo sarei mai aspettato, ma guardate dove siamo, ragazzi. Guardate dove siamo. Tidio è magico. È magico tutto ciò. È incredibile, ragazzi. Dove sono? Dove siamo? Ed è per quello che c'è così tanta voglia di tornare in questa realtà, perché è uno dei luoghi dove io mi sento davvero a casa. È difficile da spiegare perché non lo sono a casa, non ho origini chioggiotte, non ho niente, ma a parte la grande amicizia che ho con Tidio, mi sento a casa, forse proprio perché oggi mi hanno trattato come se fossi a casa. Insieme a Tidio è tutto più facile. Sai, quest'aria al sale ti porta a essere condito, come si dice. Esatto, sì. Sai che è tutta un'evoluzione, no? Sì. Tutto è destinato ad evolvere e cambiare. E non si può spiegare. Bagaiare qua, come bagaiare nelle calli di Venezia, ha qualcosa di magico. A quest'ora, all'imbrunire, alle 7 di sera, l'aria adesso è più fresca, non c'è più quel soleone della laguna e c'è tanta magia. Se potete fatelo. Chiamatemi della Prestiola Canoa, il kayak. Ciao. Siamo quasi arrivati, Giorgio, al punto dell'appuntamento. Vediamo chi troviamo. Stiamo andando in un atelier di un famoso artista, di un famoso pittore. Giorgio, guarda cosa c'è giù di calle. Che bella. Ora approdiamo qui. Si va con l'approdo. Cioè, guardate dove sono, ragazzi. La ricerca costante della magia. Potrei definirla così la mia vita, la ricerca costante della magia. Nella notte che non fa dormire, perché il cielo guarda giù, tra le tende resto un po' a spiare che succede su di me. Questa notte voglio stare solo e volare di fantasia, con la luna che non vede l'ora di ballare ed essere mia.
una stella stende il suo lenzuolo, che oggi è scuro più che mai. Dovete vedere come ci guarda la gente. La questione è che adesso usciamo in mare aperto, capito? Sono le 1 di notte. E usciamo in mare aperto perché se no a noi non ci piace, se no per noi non è avventura. Quindi adesso ci buttiamo in mare aperto, speriamo che siamo riconoscibili, perché non ho grandi apparecchiature a bordo, ma passare qua dentro di notte, ragazzi, è la cosa più incredibile che abbia mai fatto a bordo di un kayak. Con Samcat non posso passare, perché altrimenti come farei a passare qua sotto? Con la barca a vela? Ciao! No, come farei a passare qua sotto con la barca a vela? Ma ragazzi, c'è vita! E siamo un po' delle attrazioni stasera.